come gli manca uno sguardo così. Se non lo conosci, vivacchi, ma non ti manca. Ma se una stronza ti ha posato addosso quelle ali lì, ti ha fatto sentire l'eroe di una sceneggiatura temeraria, rimani tutta la vita un mendicante che va in giro a cercare quelle palpebre che si aprono solo per guardarti e si chiudono per imprigionarti. E le stelle stanno a guardare, non come occhi tristi e lontani, vicini e rifrangenti, come quelle che attaccavi al soffitto da ragazzino. Un giorno Delia gli aveva detto: questo è il paradiso. Gli diceva un sacco di puttanate simili. A ripensarci avrebbe dovuto mandarla a cagare subito, d'accordo, l'incantesimo, la mela rossa, ma come si può credere a certe bollette? È che lui ne aveva bisogno e lei lo aveva pizzicato. E erano andati a vivere insieme, quasi subito. Lui aveva montato la libreria, la pedana per il tatami, gli aveva chiesto il permesso di attaccare il sacco da box al muro, aveva già il gancio pronto. Lei si era voltata con quel sorriso che avrebbe steso chiunque. Se devi spaccare la faccia a qualcuno, fallo, torna a casa insanguinato dalla battaglia, ma lascia la tua rabbia fuori da questa casa. Cazzo, ma come fai a ribellarti a una maestrina simile? Una che ti mette sull'attenti con un sorriso. La prima coppia, Chiara e Guido. Vuoi che mi prenda la patente, guidi l'auto? Vuoi che mi trovi un lavoro 8 ore, 5 giorni la settimana, ferie, mutuo e tredicesima? Vuoi sposarmi, fare dei figli? Vuoi che usciamo la sera, magari il venerdì, con quella coppia di tuoi amici e il sabato una videocassetta? Vuoi che mi prenda le mie responsabilità? Vuoi che mi prenda delle responsabilità? Dimmi! Come mi vuoi? Più alto, meglio vestito, più profumato, più sicuro, meno arrapato, più arrapato? Quante volte alla settimana vuoi che lo facciamo? 2, 3, solo nei weekends? Prima o dopo i pasti vuoi stare sempre sopra tu? Godi di più così? Vuoi che continuo a scrivere? Vuoi che smetto? Vuoi che divento famoso? Vuoi che le mie poesie d'amore parlano solo di te? Vuoi che smetto di usare il congiuntivo? O vuoi che lo uso ancora? Mi vuoi con la barba, con i capelli lunghi? Mi vuoi senza barba, abbronzato, pallido, più muscoloso? Vuoi che smetta di fumare? Vuoi che ti baci quando meno te lo aspetti? O vuoi decidere tu quando? Vuoi avere i tuoi spazi? Vuoi uscire con le tue amiche? Vuoi dormire a destra? Vuoi dormire a sinistra? Vuoi che io dorma per terra sopra un materazzo? Mi vuoi più dolce? O mi vuoi più duro? Mi vuoi più bastardo? Mi vuoi più romantico? Mi vuoi ancora? Non mi vuoi più? Fai una cosa, cara, decidi come mi vuoi, magari fai una lista, poi sali sul tetto e recitala ad alta voce. Io sarò lontano allora, starò correndo veloce e leggero, e il vento forse mi porterà le tue parole. Esco dalla caverna a testa in giù, il ventre mio attaccato al ventre di pecora, bestia su bestia, io un po' più dolente, lei un po' più pecora. Nella caverna rimane Polifemo, dice d'essere rimasto cieco, dice d'essere cieco a causa di me, dice, e s'aggrappa a quell'unico occhio ferito, non ne vuole sapere d'andare in cerca dell'altro. Polifemo, orfano d'occhi, fatene una ragione, Polifemo, lasciami confessare. Anche quando dicevo di vederci benissimo, perché d'occhi mi pareva di averne 3, preso in prestito il tuo, io di occhi ne ho sempre avuti 2,
E nel buio della caverna, Polifemo, andavo a gattone. E in questo solitario mattino, Polifemo, vado rovesciata a occhi chiusi, lascio che sia la bestia a guidare. Siedo qui, Polifemo, davanti alla caverna. Da dentro mi arrivano le tue grida. Piangi, ti lamenti, dici che mi prenderai l'occhio sottratto, dici che quel che è mio era tuo, ma non uscirai di lì, Polifemo, ancora per un pezzo. Polifemo, cieco al buio e al sole, cieco con occhi vedenti, cieco quanto me. Ascolta, dopo l'ognuno vada per la sua strada, dopo il furto e il dono, dopo la grazia e il favore, dopo l'amore, Polifemo, dopo questo amore, cosa ci rimane? Un occhio che ci vede di più e uno che ci vede di meno. Lo strabismo di Venere, o Polifemo. Se pensate che ce la faranno, tirate sui volantini con il pollice in alto. Chiara e Guido, ce la faranno? La vedo durissima, ragazzi. La vedo durissima, vabbè. Nessuno si salva da solo.